articolazione della mandibola. È come se fosse tesa. La senti quindi che ti tira? Sì. Più da questo lato, più da sinistra. Sì. E poi mi dici invece quando apri la bocca che succede? Quando apro la bocca non mi ti apre più di... Rimane bloccata. Esatto. Ok, tu hai levato i denti del giudizio? No. No, quindi per adesso rimane più panoramica che faremo in settimana. Intanto iniziamo a bloccare quindi la mandibola perché tu la senti come se fosse limitata fino a qua e non riesci poi dopo a scavallare. Questo lo facciamo insieme. Ok? We are just discussing about a jaw issue, so today we will watch an interesting treatment. Let's see here the joint. Now, let me take a moment to just make a stretch here. Mi fai soltanto un test in avanti, piegati in avanti, vai, abbendi un test, ok, e poi tornare su. Benissimo, perfetto, guarda davanti, rilassata, perfetto. Adesso ci mettiamo seduti a pancia in su, vieni. Vieni, sdraiata, esatto. Noi parliamo sempre un po' di inglese e italiano perché abbiamo un pubblico worldwide che ci guarda da tutte le parti, allora così capiamo, ma io e te possiamo tranquillamente parlare italiano. Oggi sono con Zaira, vediamo di risolvere questo problemino alla mandibola e ovviamente tratteremo tutto in maniera tale da ristabilire gli equilibri. Ok. Prima volta che fa un trattamento simile? No, è già successo in passato. Ok, quindi una seconda volta insomma. Sì. Ok, quindi non hai troppo paura. No. Perfetto, lascia fare a me. Allora, vieni da questo lato. Brava, torni side, stretch your legs, bravissima. Morbida, morbida, fai fare a me. Bene. Don't help me, brava, rilassati. Benissimo. Lasciati cadere. Brava. Morbida, morbida. Perfetto. Ci sei? Sì. Abbiamo iniziato come si dice col botto. Sì. Ok. Bene così. Adesso lascia fare a me. Tanto non fa male niente, è facile facile. Poi queste sono le tecniche più forti, This is one of the stronger techniques, so no worries because there is no pain. Relax. Brava, lasciati cadere, drop your legs. Good. Perfetto. Face up. Bravissimo. Morbida, morbida. Brava. Ci sei? Un'altra, rilassa. Brava. Calmi, rilassati. Brava. Ne vedrai tanti di tecniche oggi. Più rilassata che puoi, brava. Morbida, morbida. Brava, rilassa. Ok. Ecco, ci siamo? Questa era incastrata, Sì. We had a locked ankle, now it's much better. Calmi. Più rilassata, brava. Ok, qui abbiamo un problemino invece, è un po' più complicato. Allora, guardate me. Rilassati, morbida, morbida. Ok. Once more, rilassa, brava. Ok, tu era un pochino più complicata. Può sentirsi. Bene, ci siamo. Morbida, morbida, senza paura. Rilassa. Sembra che si rompe, ma
Yes, it seems like we're gonna break your bone, but we don't, so no worries. Perfetto. Bene. Let's go ahead. Brava, one more. Relax. Sì. Ci sei? Ok, hold your neck. Don't help me. More relax. Ok, ok, ok. Oh. Brava. This technique is on the ribs and on the clavicle. Abbiamo fatto sia coste che clavicola. I also talk with my friends, so let me know which is your favorite technique below in the comments, okay? Now we are working on postural adjustments, preparing the jaw treatment that is the topic of the day. It's our goal for today. Okay, we take off the glasses. Start. Sei? Mhm. Brava. Relax. Ok. Ok. Adesso, piano piano, vieni da turn on the side. Vieni, bravo. Perfetto. Ok, relax. Rilassati. Brava. Drop your head, lasciare la testa. Abbandonatissima. Brava. Rilassati. Brava. Morbido. Ok. Ok. Breathe. Respira. Ok. Brava. Once again, relax. Ok. Good. Face up. Bravissima. Ci siamo? Stiamo andando alla grande, We're going well. Bene. Adesso. Once again. Technique on the hip. Relax, don't help me. More relaxing, more relaxing. Wow. Okay. Relax, relax. Paura. Relax. I'm a little scared, okay. Relax, don't be afraid. Okay. Okay. Relax. Okay. We need to do something a little bit stronger. So, face down, metti le palle giù, bravo. Abbiamo bisogno di una tecnica un pochino più forte. Allora, tieniti qua con le mani. Forte, bene. Rilassata. Brava. Ok, more relaxing. No worries.
worries, release your muscles. Ok, hold strongly here, tieni più forte qua, brava. Once again, relax, don't help me. Oh, finally, we got it. You can feel the difference, ok? Senti la differenza, eh? Sì. Bene, vorrei ricontrollare anche quest'altra. Allora, sempre forte, hold from the edge, ok? Let's not help me, relax. Oh, no, it's ok. Questa è una tecnica sull'anca bella forte, eh? It's a very strong technique on the hip. Let's back just a moment on the dorsal spine, relax. Okay, once more. Good. Now, stay on your elbows, mettiti sui gomiti, brava. Perfetto. Lasciati cadere. Bene così. Drop your head, lascia vedere la testa. Brava, abbandona la testa, lascia la testa, la tengo io, abbandonati. Brava. Più rilassata, la testa la tengo io, no? Cadi con la testa. Brava. Non è facile, it's not easy. Ok, adesso lascia la testa a me. Brava, faccio io, morbida morbida. Abbandona, tu non ti contrarre. Ok, relax. More relax. No, allora, stai qui brava con i gomiti, perfetto. Adesso, no, qui lascia le spalle così, però la testa deve cadere. Brava. Ok, drop your head. Perfetto, abbandona la testa completamente. Brava, ferma, bravissima. Oh, brava. Questa non è facile, eh? Ci siamo? Ok, adesso, di nuovo ci penso io sono mentore. Ferma così. Rilassati, sempre spalle su. Brava, però la testa abbandonata. Quindi spalle su, shoulders on, but lascia cadere. Ok, let's drop your head. Don't help me. More relaxed. Good. Perfect. Ci siamo? Paura, eh? Un po' sì. Ok. Now, stretch your arms. Puoi tranquillamente metterti di lato, rilassata. E lavoriamo sulla parte sacrale. Morbida, morbida. Let's work on the sacrum. Relaxing, ok. Ok. Ok, good. Ok. Face up again, mettiamoci la faccia su. Ok. Perfetto. Allora, apri un pochino la bocca. Questo è il massimo. Questo è il massimo. Bloccata. This is the maximum range of motion of your jaw. So you cannot open more than this. Non riesci a aprire più di questo. Prendevo locked, bloccata. Ok. Vediamo di sbloccarla insieme. Allora, open a little. Brava. Adesso rilassa la mandibola. No, apri ancora. Bene. Aspetta, adesso rilassa. Brava. Senza paura, rilassa. Morbida, morbida. Eh sì, facciamo il blocco. Brava, rilassa, rilassa, rilassa. Fai fare a me. Morbida. Rilassa. Ok, se riesci rilassa ancora un po' di più. Morbida, morbida. Brava. Cominciamo ad esserci. Ci sei? Ok. Un pochino da fastidio, eh? È un po' strano. Aspettiamo un attimo. Pronti? Sì, sì. Vai. Intanto facciamo un altro lato così riposi un pochino. Apri un pochino, vai e rilassati. Vai che piano piano ce la facciamo. Rilassati, morbida. Brava. Pausetta. Aspettiamo. Sì, ok. E non è facile, eh? It's not easy. It's a difficult treatment. Però oggi sblocchiamo la mandibola. We will unlock the jaw. It's a difficult joint to adjust.
Allora, rilassa bene, morbida, morbida, brava. Ok, once again. Ok, ci siamo? Sì, perfetto. Vai. Adesso sei preparata. Bene. Adesso, cerca di aprire un pochino. Apri di più. Apri al massimo. Brava. Brava. Adesso rilassa la bocca. Benissimo. Perfetto, senti come stringe in automatico? Ok. We have a strong bite here, so relax, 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 relax. Brava. Ci siamo? Pausetta. Tutto bene? Sì. Ok. Vedi cosa? È un po' strano. L'ultima. Mi sento meglio. Lo vedremo dopo. Allora, rilassa. La stiamo sbloccando manualmente, come vedi. Apri ancora un pochino. Brava, adesso rilassa. Ok. Relax, relax, relax. Ancora una, abbiamo finito. Brava. L'ultima, l'ultima, l'ultima. Oh, ci siamo. Fatto, eh? Apri un po'. È molto meglio. Nel mega è finita, adesso vedrai. We are improving the range of motion of the joint. Ok, relax. Brava. Faticoso? Piano piano. Brava, piano piano, dai. Ok. Si sente? Sì. Vai, pausa. Let's take a break. Ci siamo? Dai che manca poco. Facciamo l'altro, piano piano. Brava, piano piano. Bravissima. Questo è più facile, eh? Sì, questa dirà ovviamente. Doppio. Ok. The issue is on the left. Relax, relax, relax. And go. Ok, pronti con la parte più importante. Adesso tu rilassati. Lascia scivolare, let's shift the jaw, quindi lascia scivolare la mandibola proprio abbandonata più che puoi. Brava, come se dovessi, capito, scivolare. Abbandonala più che puoi. Brava, release the muscles and release the joint. More relaxed. Ok, brava. Facciamo un pochino più di spessore. Bene. Ok, adesso rilassati. More relaxed. More relaxed. Brava. More relaxed. Don't help me. Ok, wow. Ci siamo? Ok, sì. Benissimo. Ferma così. Apri un pochino. Ok, prova a aprire di più. Ok, comincia a liberarsi, vero? Sì. Bene, adesso con questa la liberiamo definitivamente. Tu rilassati, più rilassata che puoi. Più rilassata che puoi. Lascia scivolare completamente la mandibola. Lasciala scivolare, brava. Let's shift the jaw. Bravissima. Più rilassata che puoi. Let's shift the jaw. Good. Wow. How long time you spend with this problem? Quanto tempo sei stato con questo problema? 2 settimane sicure. Che era peggiorato perché già ce l'avevi da prima. Infatti. Bene, apri un pochettino la bocca. Vai. Ci siamo, no? Ok, rilassati. Brava. È andata benissimo. Bel blocco, eh? What's hard to adjust. Ce l'abbiamo fatta. Allora, facciamo l'ultima parte, dai che sei stanca. Giriamoci da questo lato, vieni. Seduto? Sì, saluta. Lavoriamo un pochino anche sul cranio. Let's work on the skull because we have to adjust also the first vertebra and the occiput. Don't help me. More relaxed. Lasciati vedere come se avessi una sedia dietro, abbandonata. Caricati di corpo, brava, rilassa. Più rilassata che puoi. Brava, abbandonatissima. Rilassati, brava. Ok. Ci sei? Sei tutta intera, eh? Ok.
lasciati cadere di nuovo, abbandonata dietro, cadi, drop your body, adesso rilassati, abbandonati, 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 lasciati cadere, brava, ok, good, ce l'abbiamo fatta. Fammi controllare solo un paio di cosettine, rapido, bravo, ok, ci sei? Sì. Troppe cose, aspettiamo un attimo. Sta full treatment, ok? Last one. Yes. Ok, here we go. Ci siamo? Sì. Potevo snodabile. Ecco. Allora, già ti senti pronta? You can stand up? Sì, sì. Ok, ready? Bene, allora, what's the feeling? Come ti senti? Come se fossi un budino, cioè Un budino? Sì, Ok. mi sento molto più snodabile, prima ero tutta tesa, Sì. la schiena, vabbè, la mandibola, cioè, Mandibola. Prova un po' a fare la prova definitiva. molto di più. Tanto, eh? Sì. Va bene? Ok, è andata alla grande. Tanto adesso faremo il controllo anche per il fatto dei denti. We achieved our goal, so it's okay for the joint treatment. Noi di solito salutiamo i nostri amici con uno scrocchio. Sei pronta? 3, 2, 1. Ciao a tutti. Ciao.